Se avessi io l'evità di una fanciulla, invece di codesto, torturato, pesantissimo cuore, e conoscessi la purezza delle acque come fossi entro raccolta in miti sacrifici, spoglierei questa insipida memoria per immergermi in te, fatto mio uomo. Io ti debbo i racconti più fruttuosi della mia terra, che non dà mai spiga, e ti debbo parole come l'ape deve miele al suo fiore. Perché t'amo, caro, da sempre. Prima dell'inferno, prima del paradiso, prima ancora che io fossi buttata nell'argilla del mio pavido corpo. Amore mio, quanto pesante addugerti il mio carro, che io guido nel giorno dell'arsura, alle tue mille bocche di ristoro. Ascolta, il passo breve delle cose, assai più breve delle tue finestre, quel respiro che esce dal tuo sguardo, chiama un nome immediato, la tua donna. È fatta di ombre e ciclamini, ti chiede il tuo mistero e tu non lo sai dare. Con le mani sfiori i profili di una lunga serie di segni che si chiamano rime. Sotto, credi, c'è presenza vera di foglie, un incredibile cammino che diventa una meta di coraggio. Io ti ho offerto il mio corpo come un moto di gioconda tristezza, come un'acqua serena per andare. Tu mi hai creduto una rupe divina, ma non atta a ancorare le radici. Io ti ho offerto i miei tralci, la mia voce, la mia vite feconda. Ho domandato che tu mi capissi, ma neppure hai cercato di baciarmi. E mi credi una venere delusa.